I protagonisti di questa poesia sono l'accio e un flusso, quindi libera interpretazione perché si è sempre un tipo di sinistra, ce l'abbiamo di fronte a casa della nostra lì di fettaia, ce l'abbiamo, no, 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 non sei tu, non sei tu, bene, va bene, è stata una poesia che è venuta fuori così un pochino giochiale, per chi si sente accio e per chi si sente accio e per chi si sente. Siete ma bene di subito il sindaco guardando là c'è un pochino, sparisce per diventare cucina, se non c'è un cospeccio male a me. Sì, non l'accio, è un po' più spesso. Con me sull'accio e me che tu mi sa, tu non si degna manca d'amunezza, proprio non tu, spicci d'occhio, ma mi dà sto buio a casa a salvesto, se vuoi che c'è un po' a voi, ma si dà carne a brodo con la testa. E tutto resto, non stai parando a voi, e non con l'equipo mi fa a grano, ma a voi sa questo voglio qualche qualche mano, quando faccio i percorso e tu metti, ma c'è metti l'accio. Oh, poesia! Non stai chiede che avessi ciò, fannoci un poesia e non ce l'accusa. Sono voi, per non so, c'è un po' a voi, con le braccia e le facciano a sapere. Un capotone dopo un palletto in attenzione, perché mi aspetti, ma presenta qualche città sola, quella gradocio al pranzo di nato. E me lo so che non mi riesce a scocciare, faccio un po' a voi, ridi, e senza punta, e quando faccio il vino con noi, ma guarda e ridi, ridi, e beva un po' a voi, po' da parole, diceva un po' a voi. Soll'una capata, un bel ecco davanti sulle sulle, uevo d'una sciata, un po' a voi.